Capite? Quindi, capite? Domanda. Do you understand? Lo capite? Lo capite? Domanda. Come lo diresti? Do you understand it? Do you understand it? Mi capite? Mi capite? Letteralmente in inglese, capite me? Per dire mi oppure me in inglese la parola è mi, me. Quindi mi capite? Cioè capite me? Do you understand me? Do you understand me? Quindi come diresti capite? Do you understand? Lo capite? Do you understand it? Mi capite? Do you understand me? Lo capisco. I understand it. Per dire ti o vi capisco, ti capisco, vi capisco, bisogna dire I understand you. I understand you. Quindi non vi capisco. Come diresti non vi capisco? Cioè letteralmente io non capisco voi. I do not understand you. Quindi abbiamo mi capite? Domanda, mi capite? Domanda. E poi abbiamo vi capisco, io capisco voi, vi capisco. Quindi mi capite? Domanda, do you understand me? Do you understand me? Vi capisco? I, sempre maiuscola. Understand you, I understand you. Questo è vi capisco, basta anche per ti capisco. Ok? Ti oppure vi capisco. Per dire trovare, trovare in inglese, trovare. Trovare viene anche spesso usato per esprimere un'opinione. Io lo trovo molto difficile, io lo trovo molto interessante, lo trovo divertente. Quindi trovare viene usato soprattutto in quel contesto lì, quindi trovare è un verbo importante da imparare. E trovare in inglese si dice to find, F-I-N-D, to find, ok? Quindi trovare, to find. Quindi come diresti in inglese io lo trovo, io lo trovo, oppure lo trovo, senza dire io, cioè lo trovo. Come diresti non lo trovo, non lo trovo divertente, non lo trovo. Ok? E come direste io voglio, chissà se ti ricordi come si dice volere, voglio, e invece lo voglio, e poi per ultimo, come diresti, non lo voglio, non lo voglio, come diresti, non lo voglio, quindi per dire io lo trovo, devi dire I. Sempre maiuscola, I find it, oppure lo trovo, I find it, sempre I find it, lo trovo vuol dire io lo trovo, quindi non lo trovo, I do not find it, e dire non lo trovo, I do not, questo do not
Sto facendo il negativo, quindi non lo trovo. Ok, quindi proviamo io voglio. Se ti ricordi, io voglio, I want, lo voglio, I want it, I want it. E non lo voglio, quindi I do not want it. Quindi non lo voglio adesso. Non lo voglio adesso. I do not want it now. I do not want it now. Thank you.